Mamma mia, ma che stanno affonnati. Poi io devo vedere. Mannera miseria, mannera. A che cazzo di punto siamo arrivati? Guarda da. È crollato il ponte, la casa di fronte pure si sta cadendo a pezzi, le macchine sono scese, ma le macchine. C'è un'altra macchina qua dietro. Ma che caspita, papà si sta alzando l'acqua. Non ti preoccupare, papà. Ci possono mettere le barche qua.